a tutto il potere e adesso il potere e nessuno mi stacca dal potere e nessuno mi toglie dal potere il potere è tutto il potere è tutto il potere è tutto il potere mi tiene in vita grandissimo potere grande potere piccolo potere ma soprattutto silente potere strisciante potere io non ti calcolo io non ti ascolto e adesso fate quello che dico io e adesso fate quello che decido io io mi incisto nella grande macchina della società visibile o invisibile meglio invisibile indispensabile inattaccabile invisibile indispensabile inattaccabile inattaccabile falso sembrare occulto operare potere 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 economico potere burocratico potere militare potere religioso potere finanziario potere informatico potere di categoria potere di casta potere di famiglia potere di tutto il potere l'importante è che adesso ho il potere e non lo cedo e non lo lascio grande piccolo grande piccolo grande piccolo io mi confondo io mi sottometto io mi sottrago grande piccolo grande piccolo grande piccolo io mi approccio io mi acquatto io mi affinchio grande piccolo grande piccolo grande piccolo mi salvo mi vendo mi ingrandisco mi ingrandisco mi ingrandisco mi ingrandisco e ti anniedo a mi mi ingrandisco mi mi ingrandisco mi ingrandisco mi ingrandisco ingrandisco mi ingrandisco